Oh no, che cazzo è successo? Cosa ci fai qui? Perché non vai a lavorare invece? Così impari ad alzare la voce? Arricchissi! Non partiamo! Non vi piccatevi, prego! No, non fate così! Per favore, smettetelo! Sto! Dammi questo! E' un ragazzino iniziato! Strappo la parrucca, mamma! Attenta come parli a tua madre, sbagliata! Crea mia donna, tutto l'albero genealogico si serve! Dammi qua! Bloccatevi! Non ti permettere, figliastra senza anima, tua madre è un tempio del quale io sono il sommo sacerdote! Finto, stupido, non ci penso io! Che cos'hai? Ti sta addirittura difendendo! Hai sempre avuto un pessimo gusto per gli uomini! Sì, per questo mi sono sposata con tuo padre! Basta con queste cose, smettetela! E sei pentita di avermi come tua nemica e sai perché? Perché? Perché sono l'unica persona al mondo che conosce la tua verità! Non ne saresti capace! No! Sì! Non lo vedi che ti sta prendendo in giro? Quante malvagità dovrò ancora sopportare nella mia vita! Quante! Tanto non mi tapperai la bocca, figlia ingrata! Parlerò io con tuo marito, te lo giuro! E io te la farò pagare già! Vieni qui! Che? Che? Scusate! E ora che faccio? Sì, mamma mia! Che be... Come che faccio? Questo è mio, l'ho visto prima io! No, l'ho visto prima io, signora! Come sarebbe a dire? Vada al suo posto che è di là, questo è mio, se ne vada! Ma me lo lasci! Vediamo, vediamo! Che? Vediamo quanto può pagare lei per questa meraviglia! Quanto è scritto sulla targhetta del prezzo, signora! Bravo, poca cosa! Io posso pagare il triplo! L'ho visto? Si tolga di mezzo! Che scoccia di riccia! Ma che no! Cielo! Permesso, scusate, permesso! Signora, mi dia il vestito, per favore! E grazie! Lo pago! Mi dica quant'è! Ladro! Permesso! Ma che ha da guardare, cornacchio spennacchiato! Ma chi la conosce? Lei è pazza! A me è pazza! A me è pazza! Ma che la sci... Ma che la sci... Sicurezza e sicurezza! Aiuto! La sicurezza sulla vita per cancellare il colore! Sicurezza! Ma che cosa sta succedendo qua? Non sa! Guardate chi c'è! La signorina Delfina è arrivata! Non rivolgermi la parola brutta! E sta lì! Vieni, Delfina! Non vede nulla di strapparti i capelli con le mie mani e di lasciarti! Basta, per favore, per favore! Che cosa succede? Scalmatevi! Mi raviderete il cuoio! Laura! Lasciatela stare, Orsie! Fermatemi! Fermatemi! Vieni, amore, piccolo mio! Tesoro, amore mio! Mamma mia ti aiuterà! Mamma mia ti salverà, luce dai miei occhi! Vita mia, poverina! Laura, sei impazzita? Vuoi che uccida anche te? Fermatemi! Smentitela! Smentitela! La completa gazzarra! E' il cammino! Sembra una guerra di brutta! Vai! Ma sta diputata! Sono imputante! Stupida ragazzina! Fuori da questa casa! Vuoi fare qualcosa per tua figlia? Certo che faccio qualcosa! Stai meglio? Sì! Quella stupida di tua sorella ha organizzato questo disastro! Ha confuso tutto e ha combinato questo macello! E c'entra Sofia con tutto questo! E' stata lei che ha telefonato a tutti! No! No, brutta carogna! Io ti ammazzo! E' stata una guerra! Vero! Volevo vero! Volevo vero! Volevo vero! Volevo vero! Che succede? Fermi! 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 Lo so! State fermi! State barra! Car! Vigliacca! Ti accido! Basta! Ho detto basta! Sta zitto! Stupido! Sta zitto! Stupido! Lasciami! Stupido! Stupido! Non mi toccare! Scrovi! Facci stupido! Facci stupido! Sono stupido! Sta zitto! Stupido! Non sono un idiota! Zitto! Stupido! Sto quadrato! Ssh! Qui l'unica che può strillare Boniglia sono io! Grazie ciccia! Sta zitto! Razza di stupido! Curpetta! Aspetta! Qui l'unica che può picchiare Boniglia sono io! Ma che dici? Sono stupido! Sono orci stupa delle tue sciarmazze! Ti voglio bene! Vado via! Vado via! Vado via! Stupido! Basta! E io? Tocci toci! Sta zitta! Stupido! Sono stanca di questo stupido! La rinazzo! Zitto stupido! Sta zitto stupido!